Amici salutiamo il caro amico Franco Alfano che abbiamo un patrimonio di canzoni vecchie anche due un bacio a lui un bacio a Franco che ha messo una bellissima radio, Radio Napoli Franco Alfano 1 ciao Franco ciao Franco un bacio a tutti da Mimo Taurino e da Michele ciao